Ingenuità Come potevo sapere che il mare non era mare ma era nato dalle lacrime di tutti gli uomini? Come potevo sapere che le stelle non erano stelle ma occhi malefici di creature aliene? Come potevo sapere che la luna non era luna ma la faccia deforme delle maschere di tutta l'umanità? Io non sapevo. Grazie